Con il 10° episodio si chiude questa prima serie di Tales by Love e lo voglio chiudere in bellezza, cioè questa volta non vi racconto semplicemente una foto, semplicemente un momento, ma vi racconto un viaggio intero, un'intera settimana, in particolar modo una settimana passata da poco tempo, la settimana durante la quale, nel corso del mio tour fotografico in Lapponia, sono arrivato per la seconda volta a Capo Nord e vi racconto com'è andata. Escludendo la parte dei voli di arrivare in Finlandia, il viaggio inizia a Rovaniemi. Rovaniemi è la città più famosa della Lapponia, essenzialmente per due motivi. Siamo a Rovaniemi, il nostro viaggio parte da qui, città simbolo della Lapponia, sia per la casa di Babbo Natale ma anche per il museo Articum, uno dei musei più belli al mondo riguardanti la vita alle latitudini artiche. L'Articum è uno dei musei più belli al mondo riguardanti la vita alle regioni artiche, è un museo che visito ogni volta che vado a Rovaniemi ed è sempre molto bello scoprirlo, raccontarlo alle persone che viaggiano con me, in particolar modo far conoscere loro la cultura Sami, far vedere com'era Rovaniemi prima della guerra, com'era la Lapponia, come si viveva e iniziare a introdurre un po' gli aspetti astronomici particolari di questa regione, cioè il sole di mezzanotte in estate, la notte polare in inverno con l'aurora boreale e quant'altro. E da questo punto di vista il museo offre un sacco di strumenti molto divertenti con cui paccioccare per spiegare queste storie. Ma soprattutto a Rovaniemi c'è il villaggio di Babbo Natale, c'è chi non lo vuole vedere, chi lo vuole vedere. Paola, una nostra compagna di viaggio, ha deciso di andarlo a vedere. A tradimento. Racconta ai tuoi figli l'esperienza di Babbo Natale. Allora, dici come sta? Cari Francesco e Filippo, so che ci tenete a questa diretta, anche perché Non è una diretta, tanta roba, non importa, tanta roba. È stato bello, è stata un'emozione grande. Buongiorno. Buongiorno. Sì. Come sta? Buongiorno. Have you a nice day? E basta. Ma parla italiano di solito, non dice Sì, no, buongiorno. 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 Oh, Mia mamma gli ha detto tiragli la barba che porta bene, però sembrava eccessivo. E quindi bene, sono felice. Va bene. Dicevo, è molto bello che il nostro viaggio inizi da qui, innanzitutto perché Rovaniemi è la città simbolo della Lapponia, ma soprattutto perché, che vi piace o no, è il posto più brutto di tutta la Lapponia e quindi da qua in avanti il viaggio sarà un crescendo. Destinazione Capo Nord. Fatto questo si parte in direzione nord. La prima tappa è essenzialmente di trasferimento attraverso le infinite e sterminate foreste della Lapponia. Inutile a dirsi, la strada è un po' noiosetta perché alla fine della fiera non fai altro che vedere alberi, acqua, alberi, acqua, alberi, acqua, tanti alberi soprattutto. E quindi può capitare che durante il viaggio uno si conceda un momento di meditazione personale, diciamo. Dicevo che Alessandro in quel caso era passato alla trance agonistica. Alessandro è il responsabile di Lapuan, l'anima che sta dietro questi viaggi, un organizzatore straordinario, un conduttore di viaggio come pochi ce ne sono al mondo, credetemi. Facciamo una piccola tappa a Inari dove vediamo il museo della cultura Sami. Popolo Sami, il popolo nomade della Lapponia che vive, diciamo, a cavallo tra Norvegia, Svezia, Finlandia e Russia, diviso in un sacco di sottoetnie diverse, con tradizioni e lingue diverse tra di loro, ma che costituisce un microcosmo etnico assolutamente interessantissimo che merita di essere scoperto. Arriviamo quindi a Karigasniemi. Karigasniemi è una città posta subito dopo il confine norvegese in territorio finlandese, posizione che, credetemi, è tutt'altro che casuale. Siccome in Finlandia la vita costa un pochettino di meno, Karigasniemi è un insediamento che è stato messo lì apposta per permettere alla gente della Norvegia di venire a comprare le cose perché spendono un sacco di soldi meno, un po' come succede da noi con la Svizzera, al contrario, cioè gli svizzeri Livigno. Karigasniemi è la Livigno de Noartri, sostanzialmente. La potremmo definire Con le zanzare. con le zanzare. Siamo al confine tra Finlandia e Norvegia, il che significa che lì è la Finlandia e lì è la Norvegia, ma non solo, cioè qui sono le 11 e qua sono le 10 e qui sono di nuovo le 11 e che vuol dire che tra un'ora qua c'è il sole di mezzanotte, ma di là no. È difficile darci un appuntamento. È complicato, bisogna portarsi l'appuntamento, è strano. Al mattino finalmente la foresta lappone, invece di vederla passare dal finestrino, la andiamo a toccare con mano, quindi facciamo un giro in mezzo al bosco di Karigasniemi, che già di per sé è un'esperienza stupenda perché la vegetazione della Lapponia è bellissima, estremamente fitta, estremamente verde, un verde veramente acceso nonostante in quel posto lì d'inverno facciano meno 40 gradi. Questo verde è dovuto al fatto che il manto nevoso durante l'inverno mantiene la temperatura accettabile nonostante fuori qui si raggiungono i meno 40 e quindi rimane bello anche durante i mesi estivi. E che ha solo due piccolissimi problemi. Il primo problema sono le zanzare. A luglio, ragazzi, la Lapponia è un campo di battaglia perché ci sono delle zanzare che sono grosse come gli elicotteri del 118, vi assicuro. E poi perché la vegetazione è tanto bella ma ogni tanto nasconde qualche insidia.
Piccolo momento giovane marmotta. E li vedete questi bellissimi fiorellini bianchi, teneri, adorabili del sottobosco finlandese? T'ammazzano, sono velenosi. Dillo al tipo di Into the Wild. A questo punto proseguiamo il viaggio entrambi in territorio norvegese e arriviamo a Karasjok, una delle due principali città del popolo Sami, dove c'è il Parlamento Sami. L'altra città importante è Kautokeino, dove invece di vedere un tipico museo della cultura Sami vediamo proprio un parco a tema dove è stato ricostruito un villaggio con tutte le varie strutture, la tipica tenda Sami per le celebrazioni, per la vita quotidiana, con il falò e tutte le varie caratteristiche di questo popolo. E a questo punto, essendo passati i primi 2 giorni di viaggio, non posso non parlarvi del gruppo che si è formato, perché ho avuto la fortuna di viaggiare con delle persone stupende, cosa che mi capita relativamente spesso, devo essere sincero, non è che posso dire che qualcuno sia meglio di altri, ma ovviamente ogni viaggio fa storia a sé, ogni viaggio ha qualcosa di speciale da raccontare dal punto di vista delle persone che ci fanno parte. E in questo viaggio in particolar modo c'era un personaggio incredibile, si chiama Stefano, come me, che sapeva a memoria, ma a memoria tutti i miei video, ma roba che andava avanti di citazioni che nemmeno io mi ricordavo a momenti. Cos'è che non hanno capito ste pecore? Che di lì il pullman non passa! Le sa tutte, incredibile. E ovviamente poi la cosa è diventata una macchietta per tutto il resto del viaggio che da Karasjok ci ha portato verso Capo Nord, in particolar modo verso Mageroia, costeggiando tutto quanto il bellissimo fiordo di Porsanger e scoprendo, grazie anche al fatto che gli alberi erano finiti, quindi la visione all'orizzonte era sempre più sterminata, dei paesaggi straordinari, paesaggi che rendono la Norvegia veramente uno dei paesi più belli al mondo. È un paese talmente bello che persino una casa messa lì per caso in riva al mare diventa un quadro, diventa un'occasione di fare una foto stupenda, un'occasione per fare una sosta, scendere e entrare un po' in contatto con l'anima, con la natura di quel posto. Lungo tutta la strada, bellissima di per sé, di fatto costellata da infinite occasioni per fermarsi, fare 2 foto, scoprire la bellezza di una semplice roccia che, guardata con gli occhi giusti, può sembrare un principe con un mantello che guarda l'oceano. Insomma, dopo tutte queste cose bellissime arriviamo a Repvåg. Repvåg merita una piccola parentesi, perché se fate un viaggio dove passate dalla Finlandia alla Norvegia non potete non notare un'incredibile disparità nella qualità dei servizi turistici. Cioè, i finlandesi ci tengono, fanno tutte le cose per bene, con la qualità, con l'eleganza, così. I norvegesi, mi dispiace, ma non gliene frega proprio niente, l'importante è che li paghi. A maggior ragione se finisci in una guest house gestita da russi, che per intenderci è la migliore delle opzioni nell'isola di Mageroia. Per fare un po' un paragone, come la differenza tra gli stereotipi dell'ospitalità ligure con quella emiliana. Ovviamente non sto a fare di tutta l'erba un fascio, non state lì a commentare, bla bla. È semplicemente un paragone simpatico. Però veramente ai norvegesi non gliene frega niente, basta che tu gli dai i soldi, loro ti danno 2 assi di legno, un materassino su cui dormire e lo chiamano albergo. Sono così. Dal lato loro c'è da dire, hanno un paese veramente, veramente stupendo e l'isola di Mageroia è uno dei posti più belli del nord della Norvegia, tant'è che il giorno successivo ci dedichiamo alla scoperta di quest'isola. Ora, non si può definire un itinerario in un viaggio di questo tipo, perché vai avanti e ti fai ispirare da quello che vedi, dal tempo, dalla luce, dal fatto che trovi delle renne lungo la strada. A proposito delle renne, nel nostro gruppo c'erano Stefano e Valerio che avevano sviluppato una tattica eccezionale per riuscire a fare bene le foto alle renne. Sostanzialmente le accerchiavano, di modo che le renne, quando scappavano da uno, finivano in bocca all'altro che gli faceva le foto bellissime. A questo punto questi tornavano indietro e l'altro gli faceva delle altre foto molto belle. Questi piccoli trucchetti da viaggio nel nord Europa, diciamo che li hanno capiti abbastanza in fretta, i miei complimenti. Dicevo appunto, i paesaggi sono qualcosa di stupendo. Il tempo quel giorno ci aiutava abbastanza, anche se non era bellissimo, ma poi disgraziatamente al pomeriggio si è guastato un pochettino tutto e di fatto è arrivata la nebbia, la pioggia, quindi siamo arrivati al momento fatidico di dover vedere il sole di mezzanotte a Capo Nord, che di sole proprio non c'era niente, c'era solamente un nebbione catastrofico che non faceva nemmeno vedere dall'edificio con i souvenir turistici alla tipica palla di ghisa che è il simbolo di Capo Nord. Il vantaggio di tutto questo è che grazie al brutto tempo eravamo solo noi, quindi di fatto ci siamo goduti un'esperienza intima a Capo Nord, che non è una cosa così scontata in estate, soprattutto quando arrivano quegli enormi bus di crociere. È un luogo molto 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 turistico. Ma la cosa bella di avere un gruppo così figo al mio seguito è che l'hanno presa veramente sul ridere. Solo la nebbia, ci avete solo la nebbia, solo la nebbia, ci avete solo la nebbia. E così, mentre io facevo una diretta su Facebook sotto la palla di Capo Nord, mi sono accorto all'improvviso che tutto il mio gruppo si era messo in mutande e si erano messi a farsi una foto sotto il globo di Capo Nord in mutande a 6 gradi. E a tal proposito vi lancio la sfida, vi aspetto nei viaggi invernali, perché lì, se ve la fate in mutande a -15, siete un pochettino più coraggiosi di quel giorno là.
Una cosa bella dell'edificio di Capo Nord è che ci hanno messo un pianoforte libero per essere suonato da chiunque. A sorpresa Giuseppe, un altro dei membri del nostro viaggio, tira fuori dal cilindro degli spartiti. Ora io non so esattamente come mai quest'uomo si sia portato degli spartiti in viaggio in Lapponia. La sua risposta ufficiale è che erano lì per caso, rimasti da un viaggio precedente o da altre cose dove doveva andare a suonare sostanzialmente. Viene fuori che Giuseppe è un pianista straordinario, non ce l'aveva detto fino a quel momento lì, e scopriamo a Capo Nord, grazie alla sua musica, quanto sia veramente dotato e bravo. In particolar modo si è messo a suonare dei pezzi di Ludovico Einaudi che in quell'atmosfera, credetemi, erano la ciliegina sulla torta. E a proposito di torta, quel giorno era un giorno speciale, non solo perché eravamo a Capo Nord, ma perché Paola faceva gli anni, e a questo punto, con tutto il rispetto per Giuseppe e Ludovico Einaudi, la canzone più importante era un'altra. Le canzoni sceme, tutto quanto, non abbiamo suonato la canzone più importante, no? Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Paola, tanti auguri a te. Ma in realtà vi ho detto una bugia, perché la canzone più importante non era Tanti auguri a te, ma era Cicciottella. Ora, Cicciottella è un mio personalissimo feticcio della mia infanzia, è una canzone che non conosce praticamente nessuno. Ogni volta che faccio un viaggio io dico a tutti: ma voi la conoscete Cicciottella? Questa è una cosa che va avanti da anni, chiunque abbia viaggiato con me sa che cos'è Cicciottella, perché io rompo sempre le balle, ma nessuno mai in vita mia mi aveva saputo dire sì, la conosco. È sempre stata una cosa nuova. Questa volta no, Paola sapeva che cos'era Cicciottella. Credetemi, mi si è sciolto il cuore. A questo punto è partito il momento didattico più importante del viaggio, dove sul pullman, dopo esserci abbinazzati per un brindisi a Capo Nord, Capo Nord, siamo arrivati a Capo Nord. abbiamo affrontato un'analisi semantica del significato di ogni singola parola di Cicciottella, che è una bambina fatta a forma di bignè, i capelli sono di zucchero filato, ha le braccia di candite, beve solo malvasia, ma consuma per mangiare tutta quanta l'energia. Io amo Cicciottella, se dovete venire in viaggio con me in futuro, imparatela perché è molto molto importante, grazie. A me è la terra. Senti le parole sono anni 70, attenzione, anni 70, cioè questa è sostenibilità energetica ante litteram. Farà girare il mondo senza l'elettricità. A, E, I, O, U. La coreografia? Cicciottella a parte, ovviamente rientriamo verso la Finlandia, e nel rientrare verso sud ci fermiamo ad Alta. Alta è la città principale del nord della Norvegia, famosa anche per il suo museo a cielo aperto, dove si trovano dei graffiti dal valore storico unico al mondo. Le incisioni rupestri di Alta sono un patrimonio dell'UNESCO, non tanto per quello che rappresentano, perché in altre parti del mondo si trovano cose simili, ma per il posto in cui si trovano. Siamo ad Alta, molto al di sopra del circolo polare artico, siamo nelle terre più a nord di tutto il mondo, e queste pitture risalgono a 8000 anni fa, il che significa che 8000 anni fa c'era gente che viveva qua. Siccome è difficile interpretare poi tutti questi graffiti, ci siamo affidati a una guida di eccezione, che è Marina, ma lei non lo sapeva. Per esempio lo sciamano lappone poteva attirare gli uccelli attraverso il canto tradizionale, lo yoik. Faccio uno yoik. Ole aiu. Ole aiu. Non era ma mi stai riprendendo, no? Ah, vedi? Oh, ma che mi stai a riprendere? Ma che t'ho detto, gotica? Marina è straordinaria, una ragazza di una sensibilità incredibile, che davvero per me è stata una gioia vedere con quali occhi guardava questo paesaggio. E non solo lei, ovviamente anche tutte le altre persone. La cosa più bella, come ho detto tante volte, di fare questi viaggi non è tanto di tornare tante volte io nello stesso posto, ma di vedere questo posto con occhi nuovi ogni volta, cioè gli occhi delle persone che viaggiano con me, gli occhi delle persone che si appassionano per le storie che racconto, per quello che vedono, soprattutto per quello che questi posti trasmettono alle loro anime. E detto questo, da Alta prendiamo e torniamo in Ontecchio, in territorio finlandese. Ecco, finalmente si torna in Finlandia, ritorna la qualità. Questa umilissima dimora che vedete era il nostro ristorantino riservato a noi per quella sera. La tappa di Nontechio ovviamente non si fa solamente per questo ristorante, ma anche per un bellissimo allevamento di aschi, che più che un allevamento è una specie di
ospedale, casa di cura, centro di allevamento per questi animali stupendi, dove non solo vengono allevati e cresciuti per andare a fare le corse sulle slitte, ma anche curati se stanno male oppure presi in cura da altre parti del circondario. Husky, che sono ovviamente animali stupendi. Siamo in estate, è la stagione dove loro si riposano perché fa troppo caldo per fare qualunque attività fisica. Loro sono animali che sono pensati per vivere intorno ai meno 15, meno 10. Una cosa va detta, agli husky bisogna stare attenti perché sono animali violenti. Lo stretching però la gamba lo facciamo, senti? Ecco, bravo. No, vabbè, è surreale. Questa è bellissima. Non è stagione, vero? È solo di riposo. Vero. Rientrando verso sud, il viaggio arriva laddove era cominciato, in particolar modo al circolo polare artico, ma non all'altezza di Rovaniemi, questa volta all'altezza di Overtornio, nella valle del Tornio, valle dove io faccio tutti i miei viaggi invernali in Lapponia e a cui sono particolarmente legato, non soltanto per la bellezza della chiesa di Overtornio, ma per tutta una serie di luoghi meravigliosi che ci sono nei paraggi, a cominciare dalla collina di Avasaxa, da cui si vede tutta la valle del Tornio, e che devo dirvi la verità, per la prima volta ho visto in estate, ed è stato abbastanza uno shock perché io sono abituato a vedere tutti questi posti completamente coperti di neve con la luce invernale, tetra, lugubre. In questo caso invece era tutto quanto estremamente verde, lussureggiante, luminoso e soprattutto investito della calda luce dell'estate del nord. Fino a quel momento era stato un viaggio bellissimo, magari non troppo fortunato per il meteo, ma comunque davvero molto divertente anche grazie a un gruppo straordinario, e sembra quasi che fosse scritto in qualche copione scritto non si sa bene dove che quel viaggio doveva avere un gran finale, e il gran finale è stato questo tramonto qua. Le immagini parlano da sole, non serve che io vi dica altro sulla bellezza di quel momento, e soprattutto vorrei dedicarci poi un domani un Tales by Love dedicato perché è stato davvero il momento più emozionante del viaggio. Quei tipici momenti che vi ho raccontato tante volte dove il gruppo si siede, nessuno dice una parola e si guarda semplicemente la meraviglia del cielo che cambia colore. A proposito di cielo che cambia colore, quello davvero è stato il momento in cui per me è stato uno shock, perché io quel posto lo vedo sempre in inverno, dove il fiume è completamente ghiacciato e il cielo si tinge dell'aurora boreale. Vedere il fiume così grande scorrere nella sua potenza e soprattutto con i colori del tramonto è stato qualcosa di fronte alla quale dici porca miseria, non pensavo che sarebbe stato così tanto diverso. E questo ovviamente è anche il motivo per cui invito tutte le persone che viaggiano in questi posti a tornarci in inverno se vengono in estate e a tornarci in estate se vanno in inverno, perché davvero fanno due viaggi completamente diversi. I prossimi viaggi nella Valle del Tornio saranno a dicembre con Capodanno e Epifania in Lapponia per l'aurora boreale, un viaggio a febbraio, e poi ci saranno anche altri viaggi a Capo Nord, esattamente come quello che vi ho raccontato oggi, ma in inverno, quindi con le strade ghiacciate, col vento, con le bufere, un'avventura veramente speciale. Trovate tutti i programmi di viaggio sul mio sito, non sto a fare la marchetta in questo momento perché vi parlavo della differenza tra i viaggi in inverno e in estate. In estate sul fiume Tornio, sulle rapide del fiume Tornio, si può fare la cosa più figa di tutte, cioè il rafting. Vai Mari! Posti! Pronto, pronto! Vai, veloce! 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 Vai, veloce! No, stop, forza! La mandarina lo stop! Vai, vai Marina! Grande Mari! Mari, in piedi! Menzione speciale per il rafting va a Marina, perché lei si è fatta trascinare dall'entusiasmo, non si è bene resa conto di quello a cui andava incontro, per cui alle prime rapide ha avuto un attimo di smarrimento. Io stavo lì dietro e vi dicevo rema Marina, dai, e questa remava e tutti noi ci ammazzavamo dalle risate. È stato un momento bellissimo perché poi, a scapito dello spavento, della paura che ti può fare l'onda, la rapida, è un'attività molto sicura, guidata da guide esperte. In tutto questo, siccome alla fine non sono caduti in acqua, gli un po' dispiaceva sta cosa, hanno dovuto necessariamente provare l'esperienza. Come Mari? T'à a posto? No, veramente. Adesso mi stai a dire che l'acqua di un fiume in Lapponia è gelata. Ma com'è possibile? Noi avevamo Risto alle nostre spalle, un finlandese puro sangue, e Anatoli davanti. Anatoli è il nuovo membro della squadra di Lapuan, che tra l'altro ci ha fatto morire dalle risate in questo viaggio per un piccolo gioco di parole in dialetto umbro legato a un qualcosa che succede a Foligno, ma non ve lo sto a raccontare perché è una cosa privata, rimane tra di noi, il nostro piccolo segreto. Vabbè dai, un po' ve lo dico, sostanzialmente lui bastava che dicesse stiamo vedendo in gestione e noi eravamo ammazzati dalle risate. E quindi il rafting è stata la nota di adrenalina con cui abbiamo concluso un viaggio stupendo, un viaggio bellissimo che ha lasciato tantissimo a tutti noi, un viaggio un po' particolare perché non è un viaggio dove dici vedo questo e quest'altro. Molto spesso le cose più belle arrivano a sorpresa, arrivano lungo la strada dove ti fermi,
a sorpresa vedi un posto, a sorpresa vedi delle renne lungo la strada, trovi un branco di renne magari da inseguire col drone per fare qualcosa di un po' diverso, ma soprattutto un viaggio dove la lunghezza della strada, i chilometri percorsi in mezzo alla foresta e poi lungo i fiordi e poi lungo i paesaggi sterminati della Norvegia ti permette di lasciare andare tante cose, ti permette di abbandonarti, di farti assorbire da una terra selvaggia, da una terra in balia degli eventi atmosferici e dove l'infinita luce delle giornate estive che non conoscono buio ti permette di liberarti del concetto di tempo. Non esiste più un'ora, non esiste più l'ora di cena, l'ora di pranzo, l'ora di colazione. Fai le cose quando hai voglia di farle, fai le cose quando è il momento, quando te la senti, e tutto questo trasmette una sensazione di libertà che è in assoluto il valore più prezioso di un viaggio a Capo Nord, nella Lapponia settentrionale, nei mesi estivi. Questo ovviamente se come noi non avete la fortuna di vedere il sole di mezzanotte. Poi se si ha la fortuna di vedere il sole di mezzanotte è una cosa ancora più bella, ma per quest'anno non è andata bene, ci rifaremo l'anno prossimo. Con questo io vi saluto, vi ringrazio per aver seguito questi primi 10 episodi di Tales by Love. Ditemi che cosa ne pensate, ditemi qual è il vostro preferito, se volete che continui in questa serie. Adesso mi fermo per un po' perché ho il viaggio in Perù che partirà tra poco, vedrete le foto su Instagram e su Facebook, e soprattutto ho le riprese del film La voce del mare, di cui vi ho parlato in un altro video. Grazie a tutti per avermi ascoltato, grazie per tutte le cose bellissime che mi scrivete, anche se non riesco a rispondere a tutti i commenti sappiate che li leggo dal primo all'ultimo, e ci vediamo presto. Viva la Lapponia, viva il sole di mezzanotte, viva il bellissimo gruppo che mi ha accompagnato per la seconda volta a Capo Nord.